Una cella innamorata, una cella lampadina, sotto la foglia, in modo un pizzerino oscuro, in modo che un copo di muro, una volta si sparuta, un riflesso escello nero, un copo di muro si è tornato, si è tornato per vedere la gomma a te. Continuando e schifattoso, fai una mossa per volare, ma la camisa, già la misa, perché la mannata, e tu gira e torna, fai una mossa per volare. Una cella innamorata, con mamma mia, che si è attaccata.